Il Camping Le Calanchiole, direttamente sul famoso Golfo della Stella, offre anche bungalow di ultima generazione. Oltre tutti i comfort, la professionalità e la cortesia del personale. Il Camping Le Calanchiole, direttamente sul famoso Golfo della Stella, Il Camping Le Calanchiole, direttamente sul famoso Golfo della Stella, offre anche bungalow di ultima generazione. Oltre tutti i comfort, anche la professionalità e la cortesia del personale. Il Camping Le Calanchiole